Giampaolo Serra, Sardegna. Anche per i suoi denti, perché qui è anche un critico letterario. Quindi. Ciao Giampaolo, benvenuto, è la prima volta che ci incontriamo e credo che sia la prima volta a Roma per te una lettura. Forse, non so per la poesia. Giampaolo Serra viene da una piccola località che si chiama Orume, in provincia di Olbia, di Nuoro, sì. Scusami, ho già fatto una gaffa. Allora, nella piccola partitura trovate 3 testi, uno dedicato alla madre, no? Non è a tuo padre, il secondo dedicato alla figlia e il terzo dedicato ai migranti. Vieni quasi a delinearsi e a tracciare tutto quello che è il mondo di riferimento ideale in qualche modo, cioè gli affetti familiari, la memoria del padre che non c'è più, il futuro del DNA della figlia, dei giorni futuri, e i migranti. La parola che è in comune tra questi 3 testi è il filo conduttore, è il tempo. Proprio il tempo trasmesso, il tempo passato, il tempo trasmesso dal padre, il tempo dato alla figlia e il tempo dei migranti dell'acqua. Devo dire, apro un inciso, che conosco questo autore poco, il poco che ho letto ci ha talmente colpiti e convinti che abbiamo quest'estate messo tra i vincitori del premio Schitella. A Schitella ha presentato una piccola raccolta di testi dedicati, una sorta di fiabe, canzoni per bambini. Mi aveva colpito molto l'aspetto linguistico di quei testi, la cura grande, perché quei testi lì sono come le cantilene dei bambini, sono delle narrazioni più che delle nanie, cioè gioca molto sulle vocali, sulla musicalità della lingua, sui ritorni sonori, un lavoro molto interessante e molto ben fatto. Questi testi amplificano e aprono i nostri orizzonti di lettori della tua poesia a spazi ulteriori. È un poeta di spessore, è un poeta molto interessante che viene per noi da lontano, dalla Sardegna. E ora lo ascolteremo. Il lavoro sulla lingua è un lavoro certosino, perché è un lavoro linguistico anche di recupero di molti lemmi quasi arcaici, comunque desueti, quindi è un lavoro meticoloso, quasi di filologia e anche di archeologia linguistica, ed è un lavoro molto interessante linguisticamente. A ciò si aggiunge il fatto che da poeta lui mette continuamente se stesso a disposizione degli altri. Credo che la poesia Migranti valga questo, e la poesia per tua figlia valga soprattutto questo. Grazie. Grazie anche a voi e grazie anche, io ringrazio gli organizzatori ovviamente per avermi invitato, convocato in questa bellissima giornata, in questo bellissimo momento. Inizio con la prima. Torra. Senza hermanos que isas tuas. Torra ta líbida s'accusencia, ma non s'ammento. Guttia sorta de prumo in sapete, chi scusa de babbutou. Rutta a mantener memoria, pro so si spricu tou, so pisello piangenne. Canto eu solo sas cantones tuas, cuzicanne miuricrasa e ocros. De homine tento a sa vida, in amarguras puntas de terrore. Tenzo solo eo, tramudor furaos, a sos sucutos, sos pasos tuos sillicaos. Sotimenne, indrinoccanne migalu, a cullire sa spenar mia arbidustas, sa bombica e bumbu pudinde, precanne versos che nasonu, pronistrazzare sa resone in die strocchias che ne vine,
a su marmaro fritto. Non devo leggere la traduzione, se la sono letta da subito. Bene. La seguono. Benissimo, quindi passo all'altra. A Fizzamea Giulia. Di a passare più tempo a tibisare, si su colare meu e su tempus non si se ne portava. E se ne puti ponne sos pensamentos impare a sus tuos, gattulinos. Non ti dia la sarannare, di a precare sa zudes straschias, per ti disconzare sus piloso. Esa furia su mare, pro attire los tuos leppios annos e esos oclos tuos a cursos mios. Su claro riso de sa tua limpia bellesa, tenes in zaus arbolino e su canto a piano de su tempus inveniente. Emigrantes, sunt tucaus in viaggio su sandes isa vida, che pedalor de ispera e de mele, iscravanne miseria e raiulu a sa vulca de sormaviarios. Sunt tucaus che na destino e de parcimenta, gravidor de uvitaduras claras, imbolicaos de paramentos de míseros campadores. Sun mobios che in ballizas prenar de nuda, calicuno che in fizos agrestes attento, calicuno che in feminas a cara perdia, e 30 otros. Sun mobios che in salimbazzo, i shaur de tempos che nemor disizat, e teracos desconnottor meres.